Un primo squillo di tromba che anticipava la protesta era già arrivato ai primi di maggio alla vernice della 61esima Esposizione Internazionale d'Arte della Biennale di Venezia. Venezia è riconosciuta come la capitale mondiale della cultura e dunque non poteva che guidare la mobilitazione nazionale dei lavoratori precari del mondo della cultura che venerdì pomeriggio dalle 16 si sono dati appuntamento in presidio per chiedere, dopo una giornata di sciopero e astensione dal lavoro, maggiori garanzie. Daniele Giordano, segretario CGIL, al telefono dice: Lo sciopero vuole far emergere come nei settori culturali, anche nella nostra città, ci siano forme di lavoro precarie, partite IVA mascherate, collaborazioni, un vero e proprio sfruttamento del lavoro nel settore culturale. Insieme a questo rivendicheremo maggiori risorse pubbliche per investimenti nei settori culturali a favore dei lavoratori, non solo delle retribuzioni, ma tutto il tema della valorizzazione delle professionalità e delle competenze. Venezia capofila della mobilitazione, dunque consapevole di quanto la cultura rappresenti in città un indotto economico e abbia un valore anche sociale e aggregativo, ma le richieste sul tavolo sono molte. Chiederemo un reddito discontinuo per tutti quei lavoratori che hanno periodi di inattività e non possono accedere agli ammortizzatori. Per Venezia la cultura può essere una risorsa straordinaria, un'industria alternativa alla monocultura turistica, ma per farlo deve vedere maggiori investimenti e maggiore centralità proprio di chi lavora nei settori culturali. La chiamata a farsi sentire è generale, non solo per i lavoratori, ma per tutti coloro che sostengono le istituzioni culturali cittadine. Presidio alle 16, alle ore 16 davanti alle gallerie dell'Accademia.